Su convocazione del prefetto di Crotone Cosima Distani si è riunito presso il palazzo del governo l'osservatorio provinciale sulla sicurezza stradale composto da rappresentanti della questura, del comando provinciale dei carabinieri, della guardia di finanza, della polizia stradale, della motorizzazione civile, dell'ACI, della provincia di Crotone e del compartimento ANAS di Catanzaro, nonché da rappresentanti delle associazioni a tutela delle vittime della strada. Così come rinnovato nella composizione, nell'ambito della conferenza provinciale permanente in adessione alle direttive ministeriali, l'osservatorio ha come obiettivo principale il monitoraggio dei tassi di incendentalità al fine di definire le locali politiche di sicurezza stradale. Le attività da condurre all'interno di un più ristretto gruppo di lavoro con il compito di relazionare all'osservatorio si svolgeranno attraverso l'analisi e l'approfondimento delle principali cause degli incidenti stradali in provincia al fine di poter indirizzare prioritariamente le iniziative degli enti proprietari delle strade. Il fine comune è quello di implementare le informazioni e pervenire ad una mappatura complessiva del territorio provinciale. A tal riguardo si potrà ricorrere al patrimonio informativo della cosiddetta georeferenzazione degli incidenti già in atto a cura della provincia di Crotone, centro regionale incidenti stradali regioni Calabria, in modo da concentrare l'attenzione sui tratti stradali con profili di incidentalità rilevanti. Nel corso dell'incontro, in una prospettiva di governance finalizzata ad incrementare i livelli di sicurezza e incentivare il rispetto delle norme che regolano la circolazione veicolare, si è proceduto ad una lettura approfondita dei dati relativi alle cause degli incidenti più gravi, anche attraverso la disaggregazione degli elementi ritenuti di rilievo già inseriti nel citato sistema. Verrà altresì effettuata un'attenta mappatura degli incidenti stradali provocati di eccesso di velocità o uso di sostanze alcoliche o psicotrope.